Benvenuti nei Segreti di Venezia. Comincia oggi un nuovo e affascinante viaggio, in un formato leggermente diverso, all'interno della cultura lagunare veneziana, delle sue peculiarità e di tutto quello che possono essere eventi, nozioni, aneddoti curiosi da raccontarvi passo dopo passo, come di consueto. Oggi vi introdurrò a una storia così forte, così intensa, così ricolma di amore, che ricorda vagamente, ma non troppo, il caso di Romeo e Giulietta, trattato da Shakespeare con sapienza infinita. Tanto forte quanto tragico, finendo così per essere tramandato ai posteri in eterno. Dunque eccomi qui, pronto a raccontarvi l'emozionante storia di Orio il pescatore e di Melusina, la sua sirena. Sarete testimoni di un amore condannato eppure eterno, che sfida il destino e lascia un'impronta indelebile nella storia di questa città. Nel cuore della laguna, infatti, Venezia si erge come una città dalle molteplici sfaccettature, avvolta da un'atmosfera unica e intrisa di misteri. Le sue calli strette, i suoi canali serpeggianti e i suoi antichi palazzi raccontano storie spesso secolari di amore, tragedia e anche magia. È in questo scenario incantato che si svolgono le vicende di Orio e Melusina, una storia di passione e sacrificio che si intreccia con i segreti della laguna, trasportandoci in un mondo dove la realtà si fonde con la fantasia. Ma veniamo ai fatti. Una notte, nei pressi della bocca di porto di Malamocco, Orio, un giovane pescatore, udì delle urla delle richieste di aiuto. Una sirena, Melusina per l'appunto, era rimasta intrappolata nelle sue reti. La sua bellezza era straordinaria e, anche lei comunque invaghita come da un colpo di fulmine, allo stesso modo del pescatore, decise di rinunciare alla sua natura per trascorrere il resto della sua vita con lui. L'unica condizione che però dovette porre fu che Orio, una volta che vissero insieme, non entrasse in casa ogni sabato, fino al matrimonio. Un giorno però, la curiosità e anche la gelosia, vista la bellezza della donna, vinsero in Orio sull'obbedienza al patto stipulato con la sirena, spingendolo ad infrangere il patto e ad entrare in casa. Fu così che scoprì la maledizione che trasformava Melusina in un serpente proprio ogni sabato. Decisero così di unirsi in matrimonio per spezzare definitivamente la maledizione. Ebbero anche 3 figli, ma poco tempo dopo, purtroppo, lei si ammalò e morì, lasciando Orio il pescatore da solo, con i bambini. Da quel giorno, ogni volta che lui se ne tornava a casa, tutto era misteriosamente in ordine e rimesso a posto. Finché, dopo qualche tempo, entrato a casa, trovò una nuova tremenda serpe in cucina e, temendo per la sicurezza dei figli, la uccise. Solo dopo però giunse all'amara scoperta, cioè che l'amore della moglie Melusina era sopravvissuto alla morte e vegliava, sotto forma di serpente, su di loro ancora. In memoria di questa storia d'amore, un cuore di mattoni rossi, il cuore di Melusina per l'appunto, è stato collocato nel portico proprio lì, ove era la loro casa. Si trova nel sottoportico dei preti, nel cuore del sestiere di Castello. E, mi raccomando, quando vi passerete, toccatelo insieme alla persona amata. Si dice che sia una vera benedizione per chi lo sfiora. Ora dalla riva degli Schiavoni vi accompagnerò direttamente al cuore di Melusina. Imbocchiamo la Calle del Forno, nel sestiere di Castello, mi raccomando perché ce n'è più di una. Arriveremo nel campiello del Piovan, presso il quale potrete trovare il doge riposare su una panchina nelle giornate di sole. Scherzo, siamo a Carnevale e lui probabilmente ha scelto quel costume. Proseguiamo dunque lungo il campiello,
costeggiando il muro che conduce alla prosecuzione della calle, la calle del forno per l'appunto. Percorreremo tutta questa calle, arrivando alla sua traversa, Calle Crosera. Gireremo a sinistra e, proprio lì, scorgeremo poco dopo un ristorante, sulla destra, il sottoportico dei Preti. Prendiamo per mano la persona che amiamo ed incamminiamoci. Oppure, se siamo semplicemente in passeggiata solitaria, prepariamoci ad incontrare il cuore di Melusina. Passo dopo passo questa calle vi porterà dentro alla storia. Nelle belle giornate sarà bellissimo alzare gli occhi e scoprire il cielo sopra i tetti delle case. Dopodiché, muovere ancora qualche passo ed ecco che lo intravediamo, il cuore rosso di Melusina. Un'opera che ci ricorda la forza di un amore fragile e contestato, fragile e contrastato. Un amore che ci fa percepire quanto Venezia, con i suoi spazi angusti, sappia contenere dell'immenso, sappia raccontare l'infinito e sappia parlarci direttamente, con tono ed emozioni, alle giuste corde del cuore. Proseguiamo infine. Sulla sinistra rispetto all'uscita del tunnel del cuore di Melusina spicca una targa commemorativa che ricorda che Antonio Vivaldi venne battezzato proprio presso quella parrocchia, la parrocchia di San Giovanni Battista. Ma noi proseguiamo ancora e passo dopo passo abbandoniamo questa rotta meno comune, meno influenzata dal ritmo frenetico del turismo di massa, seppure in lontananza non faticheremo a scorgere, passo dopo passo per l'appunto, un orizzonte bellissimo e familiare. Infatti, appena usciti, scorgeremo l'isola di San Giorgio Maggiore e sulla destra il campanile di San Marco. E dunque, con quale riflessione voglio lasciarvi alla fine di questo video? Vi voglio lasciare con la riflessione che, in fondo, ci sono delle meraviglie a Venezia, infinite meraviglie, quasi tutte ancora da scoprire.